Ehi! La vuoi imbucare o no, stronza vecchia schifosa e visci da imbrogliona del cazzo? Che cosa fai? Ti insegno a imprecare per bene. Cosa vuoi fare? Niente. Voglio parlare con te. Dici spesso cose tipo furbacchiotto. Sì. O pisciona campagnola. Cos'è questa roba? Non ti piaceva il linguaggio colorito? All'improvviso è troppo per te. Nessuno impreca così. Sì, invece. Furbacchiotta, pisciona campagnola. Un po' bizzarro. Ma tu che diresti? Non lo so, io dovrei sedermi a scriverlo, ma di te probabilmente direi che sembri la regina Vittoria che si è infilata a un mazzo di urtica nella fica. Non lo so. E di te che sei una furbacchiotta? Devi per forza dire furbacchiotta? Puzzi di piscio di gatto, le tue torte sembrano uscite dal culo di una pecora. Eh?